Chi canchero è quel canchero di colui che volesse parlare d'altro se non di amore? Vivressimo proprio se non ci fosse amore. Amore ha, ma non si ficca per farci vivere fin dentro la terra, a innamorare la terra, per nutrire le biade. Se non ci fosse amore moriressimo di fame. Amore ha, non parliamo d'amore, che il poveretto per farci vivere si ficca anche sott'acqua a innamorare i pesci e farli smoltiplicare. Questo sa fare amore. Amore ha, ma per farci piacere non fa venire i rosignoli a innamorarsi nel nostro paese, che cantano così bene che sono più bravi degli angeli e perfino degli arcangeli a cantare. Amore, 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 per cielo, per mare e per terra. E per amore di amore, gente mia, vi prego, che chi sente amore non si disamori e chi non sente amore subito subito se vada a innamorare.